Una lettura del Passero Solitario di Giacomo Leopardi D'insula vetta della torre antica, Passero Solitario, alla campagna cantando vai finché non mori il giorno, ed erra l'armonia per questa valle. Primavera d'intorno brilla nell'aria, e per i campi esulta, sicca ammirarla intenerisce il core. O di greggi pelar, mugiri armenti, gli altri ocelli contenti, a gara insieme per lo libero ciel fa mille giri. Pur festeggiando il loro tempo migliore. Tu, pensoso, indisparte il tutto miri, non compagni, non voli, non ti calda allegria, schivi di spassi, canti, e così trapassi, dell'anno di tua vita il più bel fiore. Oimè, quanto somiglia al tuo costume il mio! Solazzo e riso, della novella età dolce famiglia, e te germandi giovinezza, amore, sospiro acerbo dei provetti giorni, non curo, io non so come. Anzi da loro quasi fugo lontano, quasi nomito e strano al mio loco natio. Passo del viver mio la primavera. Questo giorno, com'è c'è della sera, festeggiarsi consuma al nostro borgo. Odi per lo sereno un son di squilla, odi spesso un tonar di ferre e canne, che rimbomba lontan di villa in villa. Tutta vestita a festa, la gioventù del loco lascia le case, e per le vie si spande, e mira, ed è mirata, e in corsa allegra. Io, solitario in questa rimota parte, alla campagna uscendo, ogni diletto e gioco indulge un altro tempo. E intanto il guardo, steso nell'aria prica, mi fere il sol che trallontano i monti, dopo il giorno sereno, cadendosi l'ilegua, e par che dica che la beata gioventù vi ha in meno. Tu, Solingo Aurelin, venuto a sera del viver che dananno a te le stelle, certo del tuo costume non ti dorrai, che di natura è frutto ogni vostra vaghezza. A me, se di vecchiezza la detestata soglia evitarno un impetro, quando muti questi occhi all'altro i core, e l'orfia voto il mondo, e il di futuro, del di presente più noioso e tetro, che parrà di tal voglia? Che di quest'anni miei? Che di me stesso? Ai, pentirommi e spesso, ma sconsolato, voggerommi indietro.